Avanti tu, avanti te Dai, lungo linea No, mandale per la mezzo, mandale avanti Buon dia, bravo Allora Si, si, ancora un pochettino più Bravo Quella paga, eh Perché sei vicino Sei vicino Dai Bravo Vieni avanti, vieni avanti Tu se le pala qui alriba, no Dentro del campo Debe chogarle con la pala Como si volvelo in avanti No, no viene una altra cosa Ma quando Tira con la pala Debe, se le porti No può andare in questo Dai, prima, bene Bravo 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 Perché il corpo ti aiuta a fare l'espirito Abasso Abasso Bueno che quando così Io voglio questa Il corpo di arriva Basso Corpo di arriva Basso Se le porti a fare l'espirito Esforzo Rappido esforzo En contacto con la pala Se le porti a fare l'espirito Se le porti a fare l'espirito Abasso Abasso Bravo Bravo, bravo, bravo Bravissimi Lo deve fare l'espirito Lo deve allenare